Gentile e rispettabile pubblico, buonasera. Ancora una volta la marionettistica dei Fratelli Napoli di Catania è felice di condividere con il Museo Internazionale delle Marionette Antonio Pasqualino uno dei momenti più belli dell'Opera dei Pupi di tradizione catanese. E per questo ringraziamo il museo e il suo direttore Rosario Perricone, che ci ha dato la possibilità di condividere con voi, pubblico in streaming, quello che è uno dei momenti più belli dell'Opera dei Pupi di tradizione catanese. Durante le festività natalizie i pupari di tradizione catanese interrompevano il ciclo cavalleresco, interrompiamo il ciclo cavalleresco e rappresentiamo la Natività di Gesù Bambino. Non sappiamo come, il copione dell'abate Andrea Perrucci, un dramma pastorale napoletano, fu trovato tra le carte degli opranti di tradizione catanese, che lo trasformarono e adattarono al loro modo. E quindi Razzullo diventò Peppinino e l'Arcangelo Gabriele diventò cavallerescamente l'Arcangelo Michele. Vi raccontiamo il viaggio di Maria e Giuseppe da Nazareth a Betlemme, con tutto quello che scatenano le potenze infernali per non far nascere il Messia. E ovviamente il Messia dovrà nascere. Non vi raccontiamo che cosa succede. Il nostro umile testimone sarà sempre Peppinino, la maschera del Teatro dei Pupi di tradizione catanese, che consentirà a noi e a voi di rivivere il mistero della nascita di Gesù attraverso un linguaggio che risulta una mescolanza di forbitissimo linguaggio di poesia barocca e adattamento popolare dei teatri di tradizione. Con Fiorenzo Napoli, come al solito, per questo copione abbiamo raccolto quello che di meglio ci è stato tramandato, come tutto quello che della scenotecnica tradizionale catanese viene prescritto per questa serata. Seguiteci con Peppinino, con Maria, con Giuseppe, con l'Arcangelo Michele e scoprirete perché per noi pupari di tradizione catanese non sarebbe Natale se non rappresentassimo questa serata. Grazie. O tu dall'alto empireo, sommo fattor del tutto, disgombra i miei sospetti e all'agitata mente dona pace per poco. O tremo in pensare come l'onore immacolato della famiglia mia oggi si oscura. Dammi pace nel cuore, Padre e Signore, e non permetter mai che la casa di Davide possente resti oscurata e misera.
Dall'alto empireo, dalla magion celeste, il Dio possente a te mi manda a consolar tua mente e a dirti, o buon Giuseppe, che è giunto il tempo dai santi tanto desiderato di vedere nel mondo un Dio umanato. Vedrai dai profetici accenti le sante profezie avverate a momenti. Vedrai per quella il mondo restaurato e dall'imperatrice Alma Maria, glorioso nel mondo, l'aspettato Messia. E come nel seno di Maria si nutre il santo amore, anche il tuo secco legno produce un fiore. Dio ti salvi, o Maria, il Signore è con te e tu sei con noi, perché a te fu dato in sorte esser madre di Dio consorte. Chi parlò? Che intesi? Ma che vedo? Fiorito è il legno del mio bastone. Oh, perdono, sposa adorata, se di te dubitai, non bianca fe, o fosti dal cielo per mia compagna eletta, per muoverne i perigli più sicuro il piede. Qual suono? Che sarà? Si vada, si sente e alla sposa poi si fa ritorno. Oh, mi presagisce il cuore. Infausto giorno, sì, infausto giorno. Padre, Divino Spirito, tu mi richiami al godimento di un altro giorno per me felice. Oh, quanto da lodare la tua divina grandezza! Ma lo sposo dov'è? Dov'è Giuseppe? Ah, che per te ma mi si gela il cuore. Aiutami in questo dì, Padre e Signore. Maria! Maria! Oh, Maria! Oh, Maria, sposa adorata, pria d'ogni altro parlar, eccomi ai tuoi piedi. Oh, sposa, perdona se in te dubitai, non bianca fe, ma l'angelo del Signore tutto mi ha rivelato, che da te, mia sposa, venir deve un Dio umanato,
E mentre intanto Gaudio lodavo il Signore, giunsero nuove pene a questo cuore. Che fu? Che avvenne? O Cesare Romano, un bando fe pubblicare che quei che avranno figli li andranno a rivelare. O io che da te, mia sposa, aspetto l'uomo Dio, come dir potrei che Dio è figlio mio mi piglieran per pazzo, onde per non toglier l'onor che Dio s'aspetta, si lasci Nazaret e si parta in fretta. E dove andremo sotto il peso crudel di questa rigida invernata? Oh, ci accompagna il Signore, sposa adorata. E ben si parta. Da te, da Dio, mi verrà men la strada. Vieni, regiti a me, mia Maria, perché il cammino è sì lungo. Andiamo. Andiamo, Giuseppe amato. Oh, ma che rigida invernata che a noi manda il cielo! Oh, bisogna morir noi miseri infra la neve e il gelo! Non ho provato mai, mentre che sono al mondo, freddo così terribile, che a dirlo mi confondo. Sì, questo è vero. Non ho sentito mai da che io sono nata gelo così pungente che mi sento tutta intronata. Sì, ma senti un poco, ma il figlio mio, Agenulfo, ancora non si è svegliato? No. Ma come no? No, dorme ancora. Ma come dormi ancora? E la colpa è di quel nanerottolo siciliano. Che male l'ho abituato. Quel tataranchio che somiglia a un granchio mangia, dorme e si sollaccia come un gallinaccio. Quel birbante di servo mangione insegna al figlio tuo a diventar poltrone. È giunto il momento di dire al nostro principale che questo pezzo di nano villano si è preso il dito con tutta la mano. Bisogna licenziarlo subito. Ma sta zitta, vecchio rintronata! E poi tu non lo sai che quel Peppe lì è un pezzo da 90! Sentitelo, anzi, guardatelo, eccolo lì, cantando allegramente si fa beffe di noi, E chiancello pecoraro, e quando sciocca, non chiance quando mangi, e fa la ricotta. Oh, eccolo! E mangi pecora, pasci pecora, tutto lo giorno de cai e de da, che ha fatto lo male lo chiancerà. E tu viola, e cose corcam terra, non spade lenzola, comincia maccaroni e si consola.
Io non saccio lo picchi, che non mi scucchiondari, più fatica e più mi fanno che così avanti a panno, come ha già fatti chi, come ha già fatti chi, senza denaro non si può stare, come ha già fatti chi, come ha già fatti chi, senza denaro non si può stare, non si può. Vai! Ai, che moriam de mano, ai! Mi sbuddio tutta la mandibola della yamma, mi sbuddio. Ti sembra questa l'ora di presentarti alla fatica? Ma fatica, ciccia, che significa travaglio? Ma io a chi ci preferisco un bello piatto di pasta con l'olio e l'aglio e bello bicchiere di vino che mi vivo alla salute di Peppinino. Allora hai bevuto e ti sei ubriacato. Cacetto, lo vino è cosa nobile, cosa sopraffina, lo meglio sciroppo, la meglio mirichina. Brutta ubriacone che non sei alto. Tu, che c'ho telefono occupato? Sei peggio del diavolo. Ma guarda cupara, sta vecchia stranghellata, tisica, fredda come una balata. Oh, so con 70 l'anno che non da roda manco una testennista le tue panni. Brutta sgorbia impertinente. Vedi che ti rubo questi 4 denti. Io che ho ancora gli occhi belli, come un mazzo di rapanelli. Sono ancora bella e forte. Sì, che l'aria da morte. Sono ancora bella e sana. Sì, pare una buffa andalatana che non esce per lo scando di scossone di Camposanto. Brutta vecchia sgangolata, ponglia e infrasciamata, con se canne modde, sì, una truccia di pezzolotti. Io vecchia non lo sono. No, io manco tanto grande. Fasciste per settembre, 114 anni, e sono andato stavando tutta cosa stai chiamando. Ma che cosa fate? Oh, basta! Basta, dico! Basta! Finitela! Finitela di litigare! Ma dico, non avete altro da fare? Ma c'è paura perché mi voleva fuori, io non ci voglio essere qui, no, la voglio. Insomma, ho detto basta, fate parlare me. Piuttosto, Peppe Nino, dimmi un poco, pezzo di fannullone, hai portato le pecore al pascolo? Che certo che ci buttai. Ma sì, e dove? Da Bannovagione. Ma dove? Da, ci fece fare i panze come tante police preni. Ci fece mangiare tutta l'insalata, lottucchi, finocchi, cavolo, bastardi, citrola, cucuzzette, cadette e cosci vecchia. Si mangiarono tutto l'orto da padrone. E poi passarono grasto, state allegro, state contento, che le capuzze si sbarazzano, magari tutto lo frammento. S'arrighiano di poveri animaletti. Avete sentito? L'orta, l'insalata, le capre si sono mangiate tutto il frumento. Ma così siamo rovinati. Salarato, hai portato le pecore al danno, brutto disgraziato. Ma quanto danno hai fatto al nostro proprietario? Cachisse con l'ao, ci si iscrivendo a calendario. Salarato, si è rovinati, scellerato, Hermes sei licenziato. Acchiapatelo, dove se n'è andato? Tu vai di là, sciogliete i cani, presto, Rosetta, non fatelo scappare. Non mi serve il go. Sciogliete Peppenino, vieni qui. Vedi maci Peppinino, meno male che mi arrivai a inficcare un tuo puzzo, stanno strugliando i calazzi, la fuga è vergogna, ma è salvamento ripete, scappa.
Oh mia Maria, sposa adorata, sei stanca. Mio Giuseppe, sposo diletto, nel duolo e nel travaglio, il cuore mio gioisce. Io so che contenta soffri. So che lieto patisci. Oh Maria, vuoi riposare? Ma chi ci proteggerà? Oh tu, etero spirito, custodirne puoi. Adagiati Maria, su questa nuda terra ristoro troverai. Posa, Giuseppe mio. Oh sì, non temere, io dormirò qui accanto a te. Orcana sorge dal regno delle pene, il principe maggior che abbia l'inferno, a spiorcio che intoro, a nostro danno, a nostro mal, fa il cielo. Mentre vengo a chiarir ciò che in sospetto ho posto al re del profondo, salzi il mare, tremi il cielo, paventa il mondo! Disserratevi, o cieli! Orca discende dalle sovrane sfere, il paraninfo delle eterne nozze, per dissipar nel mondo ciò che di male ordir tenta l'abisso. Mentre vengo a fugare i mostri in guerra, brilli il mar, goda il ciel, rida la terra! Ecco la coppia indegna che mi spavento il solo rimirarlo! Ecco la bella unione che in vederla mi astringi a venerarla! Questa donna teme il mio regnante, che ne nasca Dio il fine, abbia da macchiar la sua ruina! Questa eroina eccelsa, eletto a Dio, per cui venga distrutto del premiero misfatto il regno tutto! Por mi giova ubbidendo di Pluto ai precetti, dar morte color morte ai miei sospetti! Ora il mio genio gode di chi Dio custodisce, esser custode. Nei sogni di Giuseppe e di Maria gli arcani svelerò dell'alte sfere. Ma perché non uccido questa coppia rio? Ma che tardo a fugar quest'ombra dell'abisso! Finor troppo ce l'hai lo sdegno acceso! Ma celato finora! Ormi palese! Che vedo? Tu vedi ciò che rimirar non puoi! Vedo in quei lumi i vituperi tuoi! Nascerà da costei forse il Messia! Un Dio l'arcanto vuoi saper qual sia! Mi torrò dal sospetto il dar la morte! A tutto sta se potrai! Se potrò lo vedrai! So di lei mi avventerò! Offendila se puoi!
Il tentai non sortì e fui degno di biasmo, ma potrai sfogare l'ira mia contro quel vecchio. Muori, fabbro insensato! Che arrestarti fa, superbo! Codo vinto d'opprosso, ma sono i danni tuoi, sempre lo stesso. Oh, sorgi, misero, sorgi! Mi fa bene il tuo affanno! Non tormentarmi più, taci tiranno! Dileguati da qui! Parto deluso, ma tornerò, tornerò, tornerò! All'inferno! All'inferno! Oh, vieni, Maria, reggiti a me. Ecco, fai piano, sposa, piano. Giuseppe, in questo breve sogno, oh quanto rimirai glorie e splendori! Or che siamo ristorati, ripigliamo il cammino, che questa parmi di Betlem la strada. Farò ciò che ti aggrada. E nel dubbio cammino, e nella strada incerta, Duce il ciel ne sia, e gli angeli scorta. oh sì, mia Maria, vieni, Andiamo. proseguiamo Giuseppe amato. il nostro cammino, amata sposa mia. Non è questa per me la prima impresa, e per quanto il cielo e rio non curo, non temo neppure il Dio. So bene che di qui passar deve la coppia ria, Giuseppe e Maria. Qui per opera mia compaia l'illusione agli uomini, un'osteria. Bella madre. Che boccazza che avevano dei cani, oh, meno male che arrivai a scappare dalla masseria, non che mi arrossicavano, tutto il panarino mi arrossicavano. Muoro, maciuzza, muoro dalla fame, la fame non avevi più segno. Questo opportuno sembra il mio disegno. Olà, galantuomo! Olà! Olà, e che sa lavare le robe? Guarda, con maledetta vecchiazza che mi consumavo. E mi cambiano fuori la masseria e ora come faccio, mare mia? Quando me ne vai? Povero, afflitto, molto freddo, ripetito.
Adepto galantuomo, bestia non santipi! Io l'ho pedito fa fare ste portente. Finalmente ti sei deciso. Sei per caso intronato? Non sogno solo intoppato. Intoppato? Sì, va, ce lo dico in italiano, va, io ho le auricchie chiose, astotate, va. Ci sono i valvole fulminati, i batteri scarichi, i transistori scassati, manca la corrente, non sento e antise cavacci, mi capivo ossia? No! Che certo, che a capire, questo faccia un povero diavolo. Sicco, fracco, ammacciato, a me pare di un po' arrostato. E tu invece hai l'aria di un vagabondo. Cosa ti è successo? Niente, io siccome avevo un padrone, poi come fu e come non fu, mi si diai, io licenziai. Allora sei senza padrone, che certo, sono spadronato. Vuoi stare con me al mio servizio? Con voi mischiete, sono accondiamo sogno pronto. Però possiamo dare una cameriera, la televisione a colore nella stanza, siamo andati ai contributi, 70 di stipendi anticipati, i feri a tricina, la quotazione, la cassa malattia. E poi io, se mai penso, vengo a lavorare o lunedì e torno sabato per pigliare la settimana. Tutto avrai. Sei assunto. C'è buttare un conto, no, ci ho fatto dopo, prima mi voglio sa cominciare almeno, un po' di travaglio. Ma oh, signore miei, che ciuzzo, ma quanta gente le sto principale. Ma possiamo richiedere una cosa, va? Che mestiere fa? Un tabutaro? O sapi chi che fa brigare i cascimoto con una tarante di palitti freddo? No. Allora io avevo una bella fabbrica di pospera domate perché sento un feto di sufforo. No! Allora che faccio lavorando al Parlamento, che faccio perché la faccia lava così. Hanno che chi è maritato? No! Perché mi fai questa domanda? Che niente, era così, lo sapete, siccome ci vedo certe cosuzze nella testa. Ma allora che mestiere fa? Io follostiere! Un tavernaro, ma chi sono io? Travaglio giusto per me, o putiano. Io servo ai miei avventori vino rosso che brucia lo stomaco come il fuoco dell'inferno. Ma tu cosa sai fare? Principale, io tutto saccio fare. Saccio fare lo coco, lo staffere, lo volante. Volante? Che significa volante? Che i piattichini faccio diventare vacanti. Tutto saccio fare, mangiare, vivere, rompere e cantare. Solo del travaglio, ossia non me ne a parlare. Ascolta bene le consegne. Nel vino si pone l'acqua. Il mangiare si fa contraffatto. E mai, dico mai, si dà ai poveri l'avanza del piatto. Bravo! E a coscienza, zitto bestia! A questa lasta non ci pensa! Guarda! Oh, passa prima un cristianetto buono e poi guarda, ne scivo un pilo, ne scivo. Guarda sta gran cosa tinta. Se io tutto svolazzando, facendo fumo. E se non ci pensa io che io lo padrone. Chi c'è a pensare io che sogno lo garzone? A mattina, amico mio, che in tempo una settimana mi mangio piatte, cazzalora e focolare. Intanto travaglio trovai, da mezza strada per camora me lo vai. E sono le cose, non mi vanno storte. Mangio vivo e vivo la buona sorte. E se le cose non mi vanno storte, mangio vivo e vivo la buona sorte.
piano, piano, sì. Oh, chi mai creduto avria trovar tanta crudeltà nel cuore dei parenti? Sposo Giuseppe amato, noi stanchi da un cammin sì lungo, di riposo e quiete abbiamo bisogno. Altra speme non ci resta che questo albergo che qui vediamo. Soccorso speriamo. A voi, pietosa gente, che colmo d'umanità avete il cuore, date qualche conforto al mio languore. Attea! Patrone che mi spezza da testa! Vedi che ci sono i primi clienti della botia! Vai tu! A chi c'entra che c'è io? Tu sei il patrone, io ancora che sono tanto pratico! Vanne! Obbedisci! Che c'è a buttare la canna pesce e io lo saccio un neo frigiderica! Ma perché non vai? Capisci che sono in da cucina, non stai vedendo che stai lavando i cazzoloni? Vai subito, bestia villana! Ai! Ah, che te potessero bruciare con tutta la lana, mi sbuddivo tutto mascedrato, oh, che manazza che hai! Beh, oh, sapere che può essere? Oggi, da sta bella podia, ci potremo servere pasta cacciaga, puppetto con sugo, fasso mauro, stocco, baccalà. Mischiti, ma mi ha chiesto mi pare da conoscerlo. Cosa sente? Per caso che è stato stampato in dei immaginetti? Oh no, no, buon uomo. Allora che sta a San Giuseppe al Transito, vicino alla bottega dei Fratelli Napoli, può parare Catania, amici miei. Oh, non abbiamo dimora. Strada facemmo assai, la speme mi manca ormai. E aiutar la sposa io non posso. A voi che un albergo avete, ricovero non ci negate. Ricompensa dal cielo avrete se due poveri ora sfamate. Non per me, ma per questa sventurata che tremante aiuto implora. Mischia, ma confondi, mi calavo magari la coppola, mi calavo da fronte, oh, così dei pazzi. Ma non vai per vedere quanto è bella sta signora. Oh, mi pare per davvero una maronna. Ma che pietà che stai sentendo. Aspettate che non vi muovete che parlo con il patrone. Principale, consapevolo. Domando se hanno denari! Mischi, di come pare un buruglio. Cosa sente? Mi riassume principale, vai, che saccio, nave denaro così, che saccio, dollari americani, euro, sghei, palanghi, basta con un solo liri ne potremmo accettare completamente, può provare magari che scecchi, che saccio, sono andato contando, basta che ne mettiamo l'accordo. Oh, tutto ci è terminato. Null'altro che pietà, oggi ci resta. A pietà a Roma, andava a Basilica Rozzo Petro, ma che ne facciamo? Aspetta, principale scattiato! Sento ste pure, nannano picciole, gli volessero mangiare a credenza. Da lì, mi fa una pietà, fallo per me, da lì a qua, saccio che poi tu fai tutto bau, tutto che fai, ma poi hai un cuore buono e dolce. Scacciali le pizzica! Scacciali via, che ci parlano non uccide. Signore miei, scusate, voi chiedo conto, avete mangiato, che siete belli sazi. Udate bodo, io vengo a tagliare. Oh, soccorso, non negate ad una donna incinta. Oh, dateci qualche conforto. Se queste parole di sto vecchio sono tanto belle che mi parlano dovere santarelli. Ma che pena che mi stanno facendo. Ma io qualche cosa le fare. Aspettate, non muovete. Aspetta, sì, aspettate, ma ci parla a tuo petto. Oh, principale.
Senta una cosa, me la dà la mia colazione. Prendilo e taci! No, i tacci ti mangi tu che sono padrone. A mia mi dare una bella vastetta con la muttatella, 4 puppette con sugo, mezzo fasso mauro e mezzo di zivino, Mizza, guarda che era lì, che su qualche giorno, un licenzio, ma non fanno per davvero, ma così dei pazzi. Sentite, tenete qua, che su era un me mangiare, e ve lo giuro, che ve lo dogno con tutto il cuore, pigliatevelo, spamate, Oh, magari ve resta guarda, Dio. Maria! Oh, grazie! In Dio abbiamo avuto fede. A voi, buon uomo, e Dio mandi mercede. La mia sposa ed io ti siamo grati. No, non siamo manco frati a solo, ma io ho chiesto, l'hai visto? Ma che state? A San Giuseppe Domo, facciamo vedere cupolare, a San Giuseppe Arena, picchia qualche panna, io hai visto, per forza lei va mangiato allora, picchia... Fermati! Fermati, Giuseppe amato! Non mangiar quel pane! È avvelenato! Chi? In nome di Dio! Per salvar Maria! Sparisca presto l'oste! E l'osteria! Vergogna per me! Odore eterno! Prendi, oh Giuseppe, questo del paradiso, cibo soave, e non temere, ch'io sarò sempre in compagnia con la Gran Madre di Dio, Alma Maria. Oh, lodo, oh Signore, la tua provvidenza, scudo del giusto, guida dell'innocenza. Non lascerò giammai mio saldo impegno e spero trar dal petto degli nemici miei lo spirito maledetto. Ecco che qui sen vengono da finto barcaiolo, spero compir grand'opera ed il disegno mio. Passa pure questa sponda, se coraggio avrai nel petto, tuo potere maledetto, qui nell'onde finirà. Oh, termina questa strada, questo fiume, né altro io ne scorgo. Per passar l'arca sua, pugnando Giosuè, l'autor supremo il Giordano dividersi compiacque. Anche per noi saprà divider l'acque. Guarda Maria, che vedo. Cortese barcaiolo, se in Dio hai fede, passaci per pietà all'altra sponda il piede. Avete denaro? Oh,
o tutto ci è terminato. Dunque non posso. Passaci per pietà e dal cielo ti prometto ricompense ne avrai e tanto affetto. De sonanti monete io questo luogo pago. Oh, indurito a quel cuore, o vorrà dire che noi passeremo a piede. Bene, pietà di voi. Vengo a traghettarvi. A traghettarvi. Su, Riusciremo ad attraversare. salite sul mio legno. E vi passerò il piano. Venite. Crasha il torrente e trova finalmente qui la tomba. Scatanatevi avanti, involate il creato, che l'aria furibonda distrugga tutto. Alzatevi onde e sommergete i viventi. Sotto il limaccioso di calar del fiume periscano costoro, perché non venga al mondo colui che annienterà il potere dell'inferno. In nome del Signor, cessi il torrente! E tu, orca dell'inferno, sprofonda presto al crudo averno! Venite, o Maria e Giuseppe, che il cuore avete pieno di gran fede. Io vi passerò all'altra sponda il piede. Oh Maria, hai visto? In Dio abbiamo avuto fede. Oh sì, misericordia divina. A breve giungeremo all'altra sponda, sposa adorata. Oh sì, te ne ringrazio. Io si appresso l'ora delle perdite mie, di pianto estremo, di sdegno e di furor, palpito e tremo. Giuseppe e Maria, coppia scellerata, coppia ria. Lo giuro sull'ira mio che qui mi martello, qual feroce serpente presentarmi saprò all'inimico mio. Questo sarò per me felice sorte, funesto all'empio Messia. O pria che il mondo gli venga, abbia la morte, la morte, la morte.
Lode rendiamo al Signore. Ecco la grotta che ci indicò il pastore. E verso tramontana tiene uno spiraglio e viene di là gran vento, ma se ne manca il fuoco, riscaldarne potrà fiamma divina. Sia col nome di Dio, Maria cammina. Andiamo, Giuseppe. Misera me! Soccorso! Oh no, Dio di misericordia! Siamo in pericolo! Un terribile serpente minaccia il nostro passo! Aiuto, Oh, te Giuseppe, prego, aiuto! Signore Onnipotente, salvaci! Salvaci! Fermati, Satanasso! E il tuo capo inchina alla Gran Madre di Dio, del ciel regina, col divin piede, o Madre Onnipotente, per tua virtù schiaccia la testa al vil serpente. Padre, eterno Dio, ecco il serpente orrendo, mentre calco il mio piede, grazie ti rendo.
Pastori! Il padrone! Udite il cenno mio! Se giunger qui vedrete persona che domanda qualche conforto, non date né cibo, né ristoro, né fuoco. Ascoltate il cenno mio, perché così comando e voglio io! Avete sentito? Dobbiamo ma obbedire. Rezzano. Obbediamo agli ordini del padrone, sì. Fidi pastori, nel nome del Signore, udite il cenno mio. Se giunger vedrete in questo luogo, misero vecchierel che fa pietà, dategli cibo, ristoro e fuoco, e riguardo abbiate alla sua età. Ubbidite il cenno mio, perché questo è il comando del vero Iddio. Non ne stiamo capendo più niente. Ma si nisciano pazzo tutta parte. Uno dice una cosa, uno dice un'altra cosa. Noi che cosa dobbiamo fare? Chi dobbiamo ascoltare, dico io? Che sa, c'è andando meno male che mi porta a raccogliere una trota andare a masseria. Sì, Mizzica, siamo contenti, ma devi comportarti bene, Peppino. fuori da vuota, insomma, ogni tanto uno può sbagliare andare vita. Ora siamo sei tutte belle cane sì. trota riunite. Cazzo, ciccia con voi, Massaro Grasto. Ma Cosa c'è? Massaro Grasto, ma Sì? adesso si sta avvicinando uno che non è dei nostri. Hai ragione, Peppenino, ma... straniero, ma chi è? no, aspettassi, a chi so mi pare che lei è chi che incontrai forse- dall'osteria. È un tuo amico, forse, No, non Peppinino? esagero, si imbrugliano tutti i gatti, spariu. Intanto si sta la avvicinando, putia, un sì. patrone, tutte cose. Che intanto vediamo che bolla un'altra volta. Eccolo che arriva. Oh, a voi, fidi pastorelli, che alla custodia state dei vostri agnelli, se in Dio riponete alma e cuore, date un conforto al mio languore. E cosa volete? Cosa possiamo fare? Oh, la sposa incinta, in freddo loco, e per il suo bambino occorre il fuoco. Non vuole. Sì, Gli attaccavo un'altra volta. sì, il nostro Sembra- padrone però ha sembra- detto che non possiamo dare niente a nessuno. Oh. Che cosa possiamo dare? Non abbiamo nulla. Che da morare, che sa, Glielo dico io. Se vuoi qualche cosa, ti prendi un poco di fuoco e te lo metti nel mantello. Ma come fai a dargli il fuoco? Mio, ma sembri agile, cattiva che non oh. sei altro. Come fai il vecchierello a prendere il fuoco e a portarlo con sé? Dove se lo mette? E che mi interessa a me se ci brucia tutto? Perché no? Sei Dio. Guida il mio passo in questo ostello. Così egli salverà dal fuoco il mio mantello. Ma che sta facendo? Si sta pigliando, sai Giuseppe, fuoco che è sua mano, ma cosa ne Guardate! pazzi? Ma si brucia tutto paro, stasera. Ma non ci posso credere! Non si brucia, questo è un miracolo, avete visto anche voi? Miracoloni! Il Guarda, fuoco con le mani! Non si sta bruciando, ma questo è un portento, quest'uomo è un santo. Si è bruciato, miracolo! Miracoloni! Guarda, Miracolo, si sta sì, buttando, cose ne pazzi! Guardate! Traditori! Il padrone! Avete trasgredito il cenno mio! Or proverete il mio sdegno, il mio furore! Vediamoci che ci Fermati, Satana! Nel nome del Signore, tutto cessi! E tu, mostro d'inferno, torna presto a penare al cupo averno! Pastori, ascoltate!
la lieta favella, poiché vengo a recarvi una grata novella. In Betlemme, al presepe, è nato il Messia desiderato. Mia madre! Immacolato, in misera capanna, cerca latte alla figlia di Sant'Anna. Guida per voi sarà la stella dell'Oriente. Unitevi con fede a tutta l'altra gente. E mentre sorride il mondo e l'inferno tace, gloria in excelsis Deo e in terra pace! In terra pace! Dobbiamo andare qui! Presto, Peppinino! Andiamo a vedere il Messia! Andiamo! Guardateci! Dobbiamo seguire la stella! È lei che ci porterà dal nostro Messia! Seguiamola! Andiamo in Betlemme! Chiamiamo i compagni! Chiamiamo tutti! Sì, Massaro Grasto, passate ora qua! Tutto là uccido con io! Pizzica! Ma come la va a dire mia? Peppinino di Catania che mi stanno sto portando io! Povero, solo, la massaria, piglia! L'angelo disse, seguite la stida. E ci ha trovati dentro la manciatura, un piccerino nicelo e affreddato, secondo come è scritto nella scrittura. E se nieno felici e contenti, le pastorelle assieme con l'armente, seguendo sempre la cura della stida, che scintillava come una faida. Mizzica Peppinino, ma sogno troppo emozione. E che stai vedendo da? Uomini che si avvicinano, uomini che diventano cristiani, gli armali ranni che non hai visto mai nella mia vita. Ricchezze, corone, splendori, bella madre, ma che se parano tanti re. Quanta ricchezza, quanto splendore. Benino, mi sento nico, mi sento. Guarda, magari ti sei con una stella. Già stanno iendo, tutto il mondo ci sta chiedendo. Madre mia, come sono maestosi. Notte ci stanno iendo. Sì, si partono i tre regnanti, i tre re dell'Oriente, con una stella in compagnia per conoscere o Messia. E magari io, Peppinino, magari io corro per ferirlo. Vai, oh, vai.
pastori, che il vostro re, che il vostro Dio adoraste, narrate a Giuda, anzi, scovrite al mondo che a mezzanotte il lume almo increato, l'ombre a fugare, in Betlemme è nato, e con inni canori che lo scoprirò a voi, celesti cori, e con l'anima il cor da voi si dica, glorie a Dio, gloria al ciel, pace a mortali! Facciatemi entrare, anzi facciatemi entrare, che abbiamo la panza sciata. Oh, che mi presento a Dio, santo bambino, di Catania sogno, mi chiamo Peppinino, di Nofrio e Virticchio sogno amico, siamo le buffe di un teatro antico. Oh, dell'onnipotente eccelso figlio, che lo mondo sbucciaste come un giglio, con vera fede attiso mill'anni, tu spezzi le catene dell'affanne, alle politicanti e mafiose, su marvaggi, tinti e fatose, rompici l'ossa e arrimordici lo schieno, tu lo puoi fare, figlio di Dio bambino. Tu che sei re dell'universo tutto, talia come lo mondo è mezzo rotto, per quanto sono grandi so confini, salva l'umanità e i credenti, perché a salvarle non ti costa niente. E se è vero che sei buono e dolce, fallo per mia, buonati la croce. O santo figlio della Vergine Madre, vero gioiello dello Dio Padre, porta a sto mondo amori e caritate e fa che a questo vaccino c'eriamo un futuro a ogni bambino. Libera delle veleni e Covid, sta terra martoriata delle pene, e pensa pure a comore di fame e non può avere manco pasta e pane. Allo nome di Dio Onnipotente, tirici la ricchia diffidente che fanno ancora guerre, stragi e distruzioni. E a mia, fammi arrivare alla pensione. Sai che sogno povero e minnico, con il cuore all'umano te lo dico. Fammi trovare una moglie ricca, che lo trabaglio mi piace picca. Intanto canta l'amore e la pace festia per l'era nuova che ne porti tu, e l'uomo del diritto come mia grida al mondo: evviva Gesù, evviva Gesù bambino, evviva Gesù bambino, evviva Gesù bambino.
possiamo dire che è Natale, perché per noi questo spettacolo è qualcosa di importante, segna il nostro vero e santo Natale, come nella tradizione, quando noi piccoli, i figli di Italia e di Natale, e i pupi erano quelli grandi, nella Maida, a posto del bambino Gesù, papà ci metteva anche noi quando eravamo così piccoli. Quindi ricordi bellissimi, ricordi che ci collegano ancora allora, ai loro insegnamenti, e questo è un momento particolare, un momento importantissimo. Questo è il primo spettacolo del nostro 100° anno di attività. E siamo felici che questo spettacolo sia avvenuto qui, in quella che è la nostra seconda casa, il Museo Internazionale delle Marionette, che sempre non smettiamo di ringraziare nell'autorità del suo direttore, di tutto lo staff che con grandissimo impegno ci stanno seguendo non solo noi, tutte le altre compagnie di pupari. Quindi un anno di nuove avventure, di battaglie, di racconti, di pupi e di pupari si paleseranno, si presenteranno, perché dobbiamo appunto festeggiare questo traguardo assoluto e importante. 100 anni sono tanti, dove oggi tutto dura un fiat, dura niente. Noi siamo ancora qui, i nostri pupi, e non solo noi e questi pupi che hanno lavorato, ma dietro ci sono i pupi secolari, i pupi che hanno accompagnato la mia crescita, la crescita di mio fratello, degli altri che loro ricordano da bambini, sono lì, ci stanno ascoltando, sono con noi, e insieme vinceremo tutte le battaglie che ancora si presenteranno davanti. Grazie a tutti, buona serata dalla marionettistica dei Fratelli Napoli. Grazie. Da Roberta Laudani, Dario, Marco, Agnese, i piccoli Carlo e Italo, Giacomo Anastasi, Martina, Alessandro Napoli, Giuseppe Napoli, Davide, e da Fiorenzo Napoli ancora un caro abbraccio, e non ci dimentichiamo la nostra maschietta. Grazie. Grazie.